guarda come si stanno scialando oh ma Giochi non si avvicina ci sto tentando in tutti i modi che gli devo mettere la pomata ma guarda che zecchiera che si fa gioca ma non vieni meglio ti frego Giochi che non salvi te la metto e ti ho preso ti ho preso me la senti? fammi sentire guarda quanto è grossicina non c'è mazzo più con me andiamo a metterci la pomata in amore va molto meglio ieri sera l'abbiamo messa